Finalmente si arriva a un compromesso politico, si ritira Di Donna e al posto di Grandi va un commissario temporaneo, il 68enne presidente della Saipem, Enrico Gandolfi. L'uomo avrebbe in teoria pieni poteri, ma dispone di poco tempo per farne uso. I suoi 7 mesi a Leni sono invece ricordati per 2 incidenti, come si suol dire, di percorso. Il primo è alla fine di giugno dell'82, quando egli rimuove il direttore finanziario del gruppo Eni, Florio Fiorini, perché è in corso un'inchiesta sui diversi prestiti fatti dall'Eni al Banco Ambrosiano di Roberto Calvi, il banchiere che era stato trovato morto a Roma qualche settimana prima. Fiorini, oggettivissimo finanziere e dalla sua base a Ginevra, ha sempre sostenuto che non c'era niente di irregolare. Anche Gianni De Michelis ha difeso il ruolo dell'Eni nel caso dei prestiti alla banca di Calvi. Il secondo incidente è nell'interregno Gandolfi del 1982. È l'imposizione da parte del governo degli Stati Uniti di sanzioni contro la nuova opinione, consociata dell'Eni per aver rifiutato di rinunciare a una mega commessa sovietica legata alla costruzione del gasdotto siberiano. Intanto sta nascendo la grande iniziativa Montedison-Eni di De Michelis per il riassetto della chimica di base, che alla fine fa cadere in pezzi l'accordo di Grandi con l'Occidental. E mentre i mesi passano, in quell'82 le perdite dell'Eni si moltiplicano. Siamo arrivati così all'ultimo atto prima dell'entrata in scena di Rebilia, i 100 giorni di Umberto Colombo. Venendo dall'Ennea, tecnocrata e rispettato di aria socialista, sembra l'uomo adatto a fare un po' di lavoro sul serio all'Eni. Negli ambienti romani si tira un respiro di sollievo e ci si augura che Colombo all'Eni possa lavorare in pace come viene augurato a Romano Prodi all'Iri. Anche lui è appena insediato, ma passano pochi giorni dall'insediamento di Colombo nel novembre dell'82, quando scoppia di nuovo la bomba delle nomine al Consiglio dell'Eni. È la terza volta in 3 anni che il nome di Leonardo Di Donna accende la polemica. I socialisti lo vogliono di nuovo all'Eni. Colombo, anche se è stato messo lì dal PSI, non sente assolutamente ragioni e lo dice in una lettera inviata al presidente del Consiglio Spadolini, in cui minaccia le dimissioni nel caso venga nominato Di Donna. I democristiani rincarano la dose e qualcuno accusa Di Donna di aver avuto responsabilità per i prestiti al Banco Ambrosiano. De Michelis difende di nuovo il ruolo dell'Eni nell'affare ambrosiano. Intanto cresce la polemica sul pagamento, 420 miliardi, dell'Eni alla Montedison, nel riassetto chimico e sul conseguente appagamento all'Occidental, 180 milioni di dollari, per il crollo della joint venture Enoxi. Il 1982 si chiude all'Eni con una perdita di 1.500 miliardi, 6 volte il deficit dell'anno precedente, e i socialisti subito dopo Capodanno continuano a far pressione su Colombo perché accetti Di Donna all'Eni. Egli continua a rifiutare e, come era già avvenuto nel marzo dell'82, spetta al Presidente del Consiglio chiedere che il Presidente dell'ente, rimetta l'incarico per le stesse ragioni. Questa volta tocca a Fanfani. Colombo se ne va. Alla fine del gennaio dell'83. Il Parlamento è infiammato ancora una volta dal caso Eni e tutti i politici stancamente si rendono conto che la commedia non può più continuare in eterno.
Fanfani e i socialisti si mettono d'accordo. Niente di donna e questa volta un presidente al di sopra di ogni sospetto. Il 4 febbraio dell'83 viene nominato a Leni un professore di grande esperienza e integrità, l'ex ministro delle finanze che ha costretto i clienti dei ristoranti e delle trattorie italiane a uscire per strada con la ricevuta fiscale in mano. È il 7° presidente del tormentato ente in 5 anni. Viene nominato presidente dell'ENI il giorno dopo aver compiuto 48 anni, un uomo di nome Franco Rebiglio. Ricordo benissimo la prima volta che ho sentito della mia nomina. Ricordo che era il 3 febbraio dell'83, il giorno del mio compleanno, ed ero a casa a Torino con ospiti a pranzo quando ricevo una telefonata dal capo di gabinetto di Palazzo Chigi, un assistente del presidente Fanfani. Lui mi dice: venga a Roma domani, senza specificare il perché, ma io lo sospettavo perché i giornali ne parlavano. Franco Rebiglio, ormai alla fine dei suoi 6 anni alla presidenza dell'ENI, non è in privato la persona che appare in pubblico. Non è diffidente, introverso e severo, bensì calmo, riflessivo e ironico. Quello che non cambia tra il Rebiglio pubblico e il Rebiglio privato è la serietà, la passione nel discutere tematiche dell'economia italiana e mondiale, quei grandi problemi che ha conosciuto da ragazzo a Washington negli anni 60, quando lavorò per 2 anni al Fondo Monetario Internazionale, o come docente di economia nelle università di Milano, di Ancona e dell'amata Torino, come studiosa riformista del Partito Socialista. Nel Partito Socialista, scusate. Come ministro delle finanze fra il 79 e l'81. L'ascesa al vertice dell'ENI sembra quasi predestinata. Nel 59 scrive la sua tesi di laurea sul tema spinoso dei criteri di economicità nella gestione delle imprese pubbliche. A differenza di Prodi, l'uomo dalle origini umili di Scandiano, Rebiglio viene da una famiglia borghese molto piemontese, da generazioni di grandi commis dello Stato. Suo padre era esperto in economia commerciale e ha prestato la propria consulenza in diversi ruoli al Comune di Torino per l'approvvigionamento civile durante la guerra e poi nell'organizzazione aziendale. Quando viene chiamato a Leni nel febbraio dell'83, Rebiglio ha lasciato da 2 anni il servizio governativo per tornare agli ambienti accademici. Durante l'incarico ministeriale il suo nome diventa noto anche alla gente comune, soprattutto per 2 mosse: la pubblicazione di un elenco di presunti evasori fiscali. Oggi scherzando dice: io ho fatto ben poco perché i nomi erano tutti preparati dai computer, e la disposizione che chi mangia al ristorante deve uscire con la ricevuta in mano. Ma quello non era Bisentini. Nel febbraio dell'83 sta scrivendo una monografia sempre sulle imprese pubbliche. Va a Roma pienamente consapevole dell'eredità che riceve, i problemi finanziari, la gestione caotica e gli scandali dell'ENI. L'uomo adatto quindi per un lavoro non da poco. Era molto spaventato all'inizio, dice oggi. Ma Rebiglio si butta, con l'appoggio di Craxi, che nell'estate dell'83 diventa presidente del Consiglio. Il suo mandato è quello di gestire l'ENI come fosse un'impresa privata, e lo fa. Tramonta l'epoca degli scandali e si chiude, a parte un episodio sgradevole di errori di gestione di valuta nel luglio dell'85. L'epoca della finanza indisciplinata. Come Prodi all'Iri, Rebiglio resiste alle pressioni dei politici di assumere nuovi impegni nell'acquisto di aziende private sull'orlo del fallimento. L'ENI dice ai suoi collaboratori: non sarà più una clinica di cure intensive per le aziende malate. Non sarà insomma il solito bidone del passato. Anzi, si penserà a ridurre la presenza dell'ENI in certi settori
In certi settori non strategici, come quello tessile, la Lane Rossi, e a vendere in borsa quote di alcune consociate come la Saipem e la Nuova Opinione. Ma queste cose verranno dopo. Prima, in quell'83, c'è tanto lavoro di ristrutturazione a livello di gruppo da fare.